Di Umberto Saba, tu mi ammiri, fanciulla. Tu mi ammiri, fanciulla, tu mi senti nel tuo cuor come un dio, ma i tuoi baci mi neghi, i baci ardenti dovuti all'amor mio. Lusinghiera t'accosti e già ti invola delizioso timore. È un vecchio gioco, un gioco che a te sola piace, che a me è dolore. Anche in sogno ti inseguo, in sogno l'arti son le menzogne in vano. Questa notte sognavo io di baciarti la freddolosa mano. A forza tu la ritraevi e poi tutto adocchiavi in giro. Vedevi che nessuno era tra noi. Con un lungo sospiro della tua mano mi porgevi invece la rosa della bocca. Del ben che il tuo gentile atto mi fece, tutt'oggi il cor trabocca.